Bene, buongiorno a tutti, direi che possiamo cominciare 10 minuti che non ci abbiamo aspettato, ci abbiamo aspettati. Per chi non mi dovesse conoscere, sono qua Stefano, direttore del consorzio di Venezia, direttore da 3 anni circa. Prima di partire, di dare parola al Presidente Giorgio Piazza e alle due relatrici, vi porto ovviamente i saluti e porto anche i ringraziamenti insomma, per la vostra presenza. Ringrazio ovviamente, come diceva la dottoressa Elisa Angelini e la dottoressa Mariforte del CREM, che ci supporteranno durante queste 2 ore, insomma, grazie ai loro 2 interventi. Ringrazio ovviamente anche la nostra Vini Nazionale di Pramaggiore, la figura del Presidente Luciano Moretto, per gli spazi e la divulgazione dell'iniziativa in oggetto. E infine ringrazio le associazioni di categoria, quindi etici, cultura, per intendersi, appunto per la divulgazione dell'iniziativa in oggetto nelle scorse settimane, la Regione Veneto, nella figura del dottor Sergio Carraro dell'ufficio fitopatologico della Regione Veneto. Lui come consorte abbiamo instaurato un'iniziativa che andrà a svilupparsi il prossimo anno appunto sul monitoraggio dello Scaphoideus titanus e quindi anche sulla flavescenza dorata. Ringrazio, dovrebbero essere collegati l'Istituto Cerletti di Conegliano, l'Istituto Viticolo-Ecologico, la figura del professor Morgon in questo caso, sulla viticoltura, sono collegati, quindi è collegata una classe sesta. Per l'appunto abbiamo voluto come consorzio coinvolgere i futuri tecnici insomma, del nostro territorio. Flavescenza dorata, criticità che stiamo purtroppo riscontrando nell'ultimo periodo, 3-4 anni nuovamente nei nostri territori, sia nelle zone maggiore purtroppo, ma anche nelle zone del Piave, ma possiamo dire un po' in tutto il nord Italia. Poi la dottoressa Elisa Angelini e Mariforte magari ci supporteranno in tal senso. Ce l'avevamo un attimo dimenticato, ma purtroppo è ritornata. Di fronte a diciamo, questa criticità, come consorzio abbiamo valutato di creare questi due appuntamenti di formazione. Il primo è stato venerdì scorso nella zona del Piave, eravamo presso la cantina sociale di Tete, e l'appuntamento odierno appunto per formare diciamo, le aziende, divulgare, parlare di questa piaga che si sta purtroppo diffondendo nei nostri territori, quindi in maniera tale da fondamentalmente gestirla in maniera coesa. Lascio a questo punto la parola al Presidente Giorgio Piazza e poi vi darò alcuni riferimenti per il periodo primaverile, tardo primaverile ed estivo, per i rilevamenti in campo che faremo appunto in maniera pratica con la dottoressa Angelini e la dottoressa Forti. Grazie per la presenza e buon meeting. Grazie direttore. Io brevemente solo per i saluti, i ringraziamenti. Saluto a tutti, ringrazio anch'io per l'ospitalità alla mostra nazionale di Maggiore e le 2 relatrici, la professoressa Forte e la professoressa Angelini, che sono sentitemi delle punte di diamante di eccellenza che creano un importante centro di ricerca italiano per vedere più grandi europei sull'agricoltura e sull'economia agraria e ce l'abbiamo qui a Sottogana, quindi è un valore aggiunto che ci è sempre stato al fianco dell'agricoltura e della viticoltura, e quindi va utilizzato per le grandi eccellenze che esprime. A loro ci siamo rivolti come consorzio per far partire un'idea di progetto, di collaborazione importante a favore di noi produttori, e il tema è piuttosto preoccupante e i vuoti che si cominciano a vedere dentro i vigneti
ci devono far alzare il grado di attenzione in maniera molto significativa. Non siamo in molti, io mi auguravo ci fossero molti più colleghi, mi auguro che abbiano dei grandi impegni e mi auguro che sia perché ritengono di avere una grande conoscenza e una grande familiarità e di gestione del problema della fluorescenza dorata, questo micidiale fitoplasma. Perché non è così, che basta tirare le vigne che adesso sono spoglie, vedere gli stand sotto, e si capisce chi è intervenuto, quella è la testimonianza che il problema è molto significativo. Allora, questo tema è un tema antico, come ha detto il direttore, proviene, adesso c'è una recrudescenza importante, quello che ho voluto provare a fare un percorso significativo e importante in questo senso. È nuovo perché dal mercato sono scomparsi alcuni prodotti che davano una copertura totale sul insettino micidiale che ha nome altisonante Titanicus, ma è molto piccolo, c'è poco di titanico, però è titanica la conseguenza che trovo. Allora è fondamentale, però, come diceva il direttore, che si crei una coscienza di territorio per poter agire tutti piccoli produttori, amatoriali, piccoli, medi e grandi produttori, nello stesso significativo modo, trovare un metodo che sia il nostro metodo. Poi lo diranno le due relatrici, deve essere un metodo omogeneo nel territorio, perché dove si è testata questa condivisione i risultati sono molto molto interessanti, nel senso che si riesce a stoppare la diffusione di questo fitoplasma. Pensare, anche solo pensare lontanamente di gestire in autonomia nella propria azienda, piccola o grande che sia, il problema è l'errore che poi ha portato e porta ai risultati che vediamo. Nel senso che l'insetto, che è il vettore, si sposta. Per cui fare di tutto, monitoraggi, trattamenti, in più adesso con i principi attivi che non hanno più la copertura e la persistenza dei principi attivi che c'erano nel recente passato, inficia tutte le attenzioni, o in parte, o in toto, tutte le attenzioni e la passione che uno mette dentro al proprio lavoro. Allora su questo risulta essere efficace in maniera molto pesante il fatto di muoversi tutti all'unisono e cercare anche delle forme, io dico, ci proveremo in qualche modo, le risorse sono quelle che sono, noi per nostro conto faremo, per il direttore, un percorso anche con la regione, con gli uffici della regione che si occupa di fitopatologia, di provare a fare un percorso per stimolare i produttori a comportarsi in un certo modo, tenendo conto anche del fatto che norma è norma, non fare i trattamenti, anche se sei un piccolo produttore, anche se sei un produttore amatoriale, è penale, per cui bisogna farlo, altrimenti si incorre in una vicenda poco simpatica. E non è che il legislatore regionale abbia reintrodotto gli obblighi, eccetera, di trattamento, l'obbligo di estirpo del pianto infetti, eccetera, eccetera, perché gli è passato per la testa, ma perché il problema è grave. Anzi, direi gravissimo. Per cui io credo che il tema della conoscenza e della condivisione e poi dell'azione conseguente alla conoscenza sia fondamentale per avere i risultati che tutti ci aspettiamo. E credo che in questo caso sia proprio utile e necessario che il tema che tratteremo oggi venga, il consorzio per parte sua, vedo anche dalla facilità con la quale si possono raggiungere le imprese, quantomeno quelle associate, ma non solo, eccetera, che sono sempre a disposizione, certamente la
possibilità della conoscenza che è data dalle strumentazioni digitali si possa fare veramente, io mi auguro, un grande lavoro. Quindi siamo una realtà che è di grande valore e va tutelata in questo senso, anche perché come tutti gli animali, no, hanno le loro preferenze, pare, insomma, tutto ovviamente non è così, però pare che abbia, insomma, anche per le piante stesse che reagiscono in modo diverso, una sensibilità maggiore, guarda caso, proprio sulle varietà, che sono le varietà che costituiscono, diciamo, la stragrande maggioranza della viticoltura di questo territorio, ovvero sia il Vitigno Glera e i vitigni della famiglia di Pinot, il Pinot Nero, il Pinot Grigio e Chardonnay. Quindi, voglio dire, almeno, siccome veniamo toccati sul lato economico in maniera pesante, bisogna avere, visto che gli strumenti ci sono, non più un po' spuntati, però ci sono, e si può fare veramente un salto di qualità se agiamo tutti assieme. Grazie. Tanto va bene, mi scuso se poi dovrò lasciarvi a metà di questa mattinata. Ringrazio il Consorzio Vini Venezia per questo invito, insomma, che ci ha fatto, perché è molto importante per noi che facciamo ricerca, siamo ricercatori del CREA, trasmettere, diffondere, divulgare i risultati che otteniamo, anche per fare dei critici, perché non c'è in realtà una ricetta da seguire, ma ci sono delle scelte da fare. E adesso le nostre presentazioni, sia la mia che quella della dottoressa Genini, sono molto pratiche. E quindi vi chiedo, insomma, alla fine di farci tutte le domande, di sentite la necessità di avere una risposta per essere pronti nella prossima stagione, perché vogliamo proprio darvi intanto ripassare quello che magari già sapete, ma darvi anche delle indicazioni nuove per essere più efficaci nelle strategie di lotta alla malattia e all'insetto vettore. Adesso parliamo delle strategie di lotta allo Staphylococcus aureus. Che cosa dice la legge? Che la lotta è obbligatoria dal 2002 a livello europeo e è obbligatoria sia nei confronti della malattia sia nei confronti dell'insetto vettore. Però ci dice anche, la legge ci dice anche che bisogna essere sostenibili nell'uso di prodotti fitosanitari. E quindi non è che possiamo fare una strategia di lotta basata sugli insetticidi, sull'uso discriminato di insetticidi, ma dobbiamo essere equilibrati, come appunto questa bilancia. Il decreto regionale, a livello regionale, la Regione Veneto ogni anno ci aiuta ricordandoci con il decreto del servizio fitosanitario, ci ricorda che la lotta obbligatoria e ci dà anche una mano, ci dà delle indicazioni su come farla. Questo è il decreto di quest'anno, 28 maggio 2021, e ci dice: aziende, questa è la situazione, l'abbiamo monitorata, non siamo a livelli critici degli anni 90, ma quasi, e perciò, a differenza di qualche anno fa, di 2 anni fa, in cui non erano obbligatori gli interventi insetticidi, o meglio lo erano solo se la cicalina era presente nei nostri vigneti e quindi noi dovevamo andare a cercarla. Adesso in alcuni territori la situazione è così drammatica che dobbiamo comunque fare trattamento insetticida, anche se io nel mio vigneto non l'ho visto l'insetto. Quindi quest'anno il decreto diceva che nelle province di Treviso, di Vicenza e nelle aree DOC di Sopramaggiore, quindi mi interessa, in Piave, in provincia di Venezia, nelle aree DOC Soave, Durello e Arcoli, in provincia di Verona, è obbligatorio un intervento insetticida in vigneti convenzionali integrati, mentre 2 interventi insetticida nel biologico. D'altra parte, negli altri territori il trattamento è comunque obbligatorio, ma se io trovo lo Staphylococcus nel mio vigneto, per cui è indispensabile, necessario, obbligatorio che voi sappiate riconoscere l'insetto. È fondamentale.
Riconoscere l'insetto vuol dire sapere chi è, com'è, dov'è e fare quindi monitoraggio. Fortunatamente possiamo dire che insomma, la Regione Veneto ci aiuta sia attraverso i bollettini del servizio fitosanitario che ci danno indicazioni, per esempio quest'anno ci hanno detto in tutta la Regione Veneto è obbligatorio intervenire tra il 23 di giugno e il 4 di luglio. È chiaro che è un range di tempo molto largo, per cui io devo capire quando trattare basandomi sia sui rilievi che io faccio nel mio vigneto, ma se non riesco a farli, in base a indicazioni dei consorzi, di bollettini delle cantine, di bollettini di tecnici privati, di consulenti, di relazioni che comunque durante l'anno si fanno, di incontri. E quindi se non riesco comunque a fare un monitoraggio puntuale, preciso del mio vigneto, posso comunque affidarmi a tutta una serie di tecnici, a tutta una rete che è presente per fortuna nel territorio, che è molto affidabile e che mi può dare delle indicazioni precise sulle tempistiche e anche sugli strumenti che io posso utilizzare. Ecco che vi ho messo questa slide perché appunto si tratta di collaborare, di fare rete, di lavorare ciascuno per le proprie competenze, ma poi di mettere insieme le informazioni che riusciamo a raccogliere. Lo Scaphilus titanus, quindi dovete imparare a riconoscerlo. Chi è? Per fortuna, allora è un cicadelide, lo vedete qua nelle foto, le prime due foto, partendo da sinistra, mostrano la cicalina allo stato giovanile, quando ancora non vola, l'ultima, quella verso di destra, è lo Scaphilus adulto, quindi con le ali e vola, si sposta molto di più rispetto agli stadi giovanili. Per fortuna fa solo una generazione all'anno, sverna come uovo nei tracci di vite, soprattutto del secondo anno, e nasce dalla metà di maggio, 20 di maggio, tra la seconda e la terza decade di maggio, a seconda della stagione, e poi si sviluppa in 5 età giovanili fino ai primi di luglio, quando cominciamo a trovare gli adulti che possono vivere per 1 o 2 mesi, ma siccome le uova non schiudono tutte insieme, c'è una anche grande scalarità in certe annate, possiamo trovare adulti anche fino a ottobre, finché le temperature permettono. Nasce sano, fortunatamente, quindi per diventare infettivo deve prima di tutto alimentarsi su vite con sintomi. Quindi se noi già togliamo le viti con sintomi, abbiamo sì magari l'insetto, ma che non diventa infettivo. Dopodiché, una volta che lui acquisisce il fitoplasma, deve passare un mese. Quando da giovane acquisisce il fitoplasma, dobbiamo aspettare un mese prima che diventi infettivo, cioè prima che riesca a trasmettere la malattia, il fitoplasma, anche alle piante sane. Ed è proprio in questo mese che noi dobbiamo agire, cioè la nostra lotta insetticida deve prevenire la presenza dell'insetto infettivo. E poi resta infettivo per tutta la vita, quindi poi una volta che abbiamo delle viti sintomatiche degli insetti, una certa popolazione che non siamo riusciti ad abbattere con i trattamenti, sappiamo che abbiamo degli esemplari adulti in vigneto che possono trasmettere la malattia fino a ottobre, finché loro sono presenti nel nostro vigneto. Quindi la nostra strategia, quando deve essere fatta, entro prima di avere la quarta età, perché è dalla quarta età che posso avere degli esemplari infettivi, la L4, quella che io ho segnato come L4. Quindi è necessario fare il monitoraggio, perché io devo sapere intanto quando fare il trattamento. Non è che ogni anno la L4 mi compare il 15 di giugno, quindi io devo vedere intanto se ce l'ho, abbiamo detto, no? Poi vedere quanto ce l'ho, per fare una strategia di 1/2 trattamenti, lo devo sapere già a giugno, sulla base dei monitoraggi che io ho fatto su queste età giovanili, perché se ho un'alta popolazione, molto probabilmente un trattamento unico, singolo, insetticida, non basta ad abbattere la popolazione. Quindi se io trovo
molti esemplari sulle foglie che io vado a controllare, posso già stimare di fare 2 trattamenti insetticidi, quindi come vi ho mostrato con le frecce arancione e rosso, nel momento in cui decido di fare 2 trattamenti insetticidi, uno lo farò leggermente anticipato sull'età L3, mentre L3 e L4, il secondo lo farò dopo 20 giorni, dipende dalla persistenza del prodotto che io ho utilizzato. Invece se la popolazione è minima, se trovo solo qualche esemplare, allora posso pensare di fare un unico trattamento che vorrò a metà via fra i 2 che vi ho fatto vedere prima. Quindi il monitoraggio è fondamentale per capire se io devo trattare o no, cioè se io ho l'insetto oppure no. È fondamentale per capire le tempistiche, è fondamentale per capire la densità della popolazione, quindi per fare già una strategia di trattamento insetticida già da inizio stagione e poi per capire se il mio trattamento ha avuto efficacia o no. Cioè io il monitoraggio non lo faccio al 5 di giugno e basta, andrò avanti a farne almeno altri 2-3, almeno una volta dopo ogni applicazione, per verificare che la popolazione sia effettivamente abbattuta. Bisogna quindi imparare a riconoscerli. Queste sono le 5 età, L1, L2, L3, L4 e L5. Vedete che le prime età sono più chiare, poi cominciano a ingiallire e poi a diventare più brunastre verso la quinta età. Dove li vediamo? Li vediamo girando le foglie della vite, però siamo in giugno e quindi io dove li cerco? Li cerco sui polloni soprattutto, perché gli stadi giovanili, soprattutto tra la L1 e la L3, si trovano nella fascia bassa del vigneto, sui polloni, sui germogli in basso, oppure fascia bassa vuol dire anche tralci ricadenti, se ho una chioma lunga, bella ricca, insomma. Oppure purtroppo anche sulle barbatelle, perché parliamo sempre della fascia bassa del vigneto, quindi anche le barbatelle possono avere degli esemplari, anzi sono le prime foglie che loro incontrano, perché quando nascono cadono per terra e poi cominciano la risalita sulla vite, quindi le prime foglie, soprattutto se sono più giovani, più gustose, no? Preferibili, è lì che si fermano. Quindi è fondamentale cercare la fascia bassa del vigneto a questi stadi, quindi L1, L2, L3, poi però quando si va a L4 e L5, cioè nel periodo del trattamento e anche e soprattutto nel post trattamento, devo andare a vedere anche sulla fascia più in alto vicino al cordone, perché lui tende a salire. Infatti gli adulti li troviamo solo sulla chioma, non li troviamo più in basso. Come riconoscerli? Bisogna fare l'occhio, non è difficile, sono piccoli, è vero, però se noi giriamo le foglie possiamo trovare o lo Scaphideus o altre cicaline come l'ecoasca, la zegina, che comunque sono cicaline molto piccole e vedete che comunque hanno dei dettagli che vi permettono di discriminare una specie dall'altra. Quindi guardate qua, i 2 puntini dello Scaphideus, piuttosto che l'apice appuntito, bisogna comunque andare in vigneto e cominciare a guardare, altrimenti non riusciamo a fare esperienza. Se io lo riconosco, se io imparo a riconoscerlo, poi vedrete che man mano che provate insomma, a fare questi rilievi vi risulterà anche più semplice di quello che potete pensare. Il monitoraggio è fondamentale per le tempistiche. Allora, questa tabella è stata diciamo, concessa dal dottor Bottura della Fondazione MAC e presenta i rilievi dal 2018 al 2021 in alcuni vigneti del Trentino. Perché voglio farvela vedere? Perché vedete che concentriamoci sulla L3 L4, che è il periodo in cui io devo posizionare il trattamento. Vedete che nel 2021 la L3 è comparsa il 13 di giugno, il che vuol dire che nella fascia 13 di giugno, 22 di giugno, in quel territorio lì, bisognava posizionare l'intervento insetticida. Ma se noi andiamo a vedere il 2020, siamo fra il 3 e il 17 di giugno. Quindi anticipati, soprattutto la L3 era molto più anticipata rispetto al 2021. E rimanendo sulla
L3 vedete che nel 2019 siamo al 14 di giugno, quindi molto più simili al 2021, nel 2018 torniamo ai primi di giugno. Quindi vedete che la differenza può essere anche molto ampia e trattare il 1° di giugno quando invece dovrei trattare il 14 non è la stessa cosa, quindi io non devo basare la mia strategia insetticida sui dati dell'anno prima, per esempio, o su una media degli ultimi anni che potrebbe comunque fuorviarmi, pur essendo una media, mi può aiutare, ma se questa stagione è particolare, se sono particolarmente anticipato o particolarmente ritardato nel tempo, nello sviluppo dell'insetto, potrei anche sbagliare le tempistiche del trattamento e, dato che non abbiamo più i prodotti di una volta, ne abbiamo di nuovi, è fondamentale utilizzarli nel periodo giusto. E nel periodo intendo dire entro quella settimana, non andrei 10 giorni, resterei entro quella settimana. Per cui è importante seguire i bollettini, per esempio, perché mi permetto di dire, bene, quella settimana nel mio territorio, bene, che tutti vanno da più vaccino, quindi che tutti trattiamo in quel periodo là. Dove devo fare il rilievo? Su quali piante? Cioè io entro in vigneto e dove vado? Perché come spesso accade con gli insetti, anche lo Scaphidae sitanus non è che è uniformemente distribuito nel vigneto. Magari ne ho di più verso un bordo del vigneto piuttosto che l'altro, verso una siepe piuttosto che verso il fossato, e quindi devo andare a fare rilievo dove io potrei stimare di averne di più. Come faccio a capire dove ne ho di più? Sicuramente andrei a vedere dove ho più piante malate, che probabilmente avrò anche una popolazione più alta. Più alta è la popolazione è più facile per me anche riconoscerlo. No? Quindi devo andare all'interno del vigneto in quei siti in cui sono più sicuro di trovarlo. Ecco, quindi dove ho più piante malate e nella zona in cui magari l'anno prima, facendo monitoraggio degli adulti, ho visto che le mie trappole avevano catturato di più, quindi magari vado a vedere se ci sono anche quest'anno più giovani. Oppure all'esterno del vigneto, se ho delle piante inselvatichite, ecco bene che guardi anche lì, perché anche lì può fare l'intero ciclo lo Scaphidae sitanus. Su quali foglie, ve l'ho già detto prima, nella fascia in basso, quindi bolloni, raggi ricadenti o barbatelle. Ho messo 2 foto, quindi anche sulle barbatelle piccole, le foglie più in basso, è bene che io guardi anche là, perché sono le piante più a rischio e io ho sostituito magari una pianta malata e poi invece me la ritrovo che si ammala per prima dopo 2 anni. E volevo sottolineare che si vede nella foto di destra il discorso della presenza degli shelter che mi aiutano perché magari mi preservano le giovani barbatelle dalle lavorazioni meccaniche, però non è possibile fare trattamenti insetticidi se la vite è coperta, se la barbatella è coperta. Qui vedete una foto, anche se non si vede lo Scaphideus, ma c'è, e quindi ho dovuto aprire lo shelter, ma lui era dentro e non sarebbe stato colpito dal trattamento, sicuramente non sarebbe arrivato fino là il trattamento. E qui vi ho messo insomma degli esempi per farvi capire che sì, effettivamente è molto piccolo, che bisogna guardare anche le foglie piccole, i germogli, anche se non ho polloni, però magari sono uscite dopo la spollonatura, sono cresciuti dei piccoli germogli di 1-2 foglie, ecco, devo guardare lì, perché i giovani sono veramente sulle foglie più in basso, quindi anche solo una fogliolina molto spesso è piena di Scaphidae sitanus. E poi posso ritrovarmi, a seconda delle annate, posso ritrovarmi sulla stessa foglia diverse età. Qui vedete un esempio eclatante di prima età in concomitanza con la quinta, che vuol dire che le nascite nel 2020 erano state molto lunghe, molto scarate. Erano iniziate dai primi di prima metà maggio ed erano andate avanti per un mese fino oltre i primi di giugno. Una domanda che probabilmente mi potreste fare è perché c'è ancora il problema, cioè che cosa è cambiato nella strategia insetticida. Poi la dottoressa Angelini vi parlerà della presenza della malattia, ma nella strategia insetticida che cosa è cambiato
nell'ultimo periodo, negli ultimi anni, che ci ha fatto arrivare a questa situazione gravissima. I vecchi insetticidi avevano una maggiore efficacia, c'è poco da fare, ma non è solo quello, non diamo la colpa ai principi attivi che abbiamo, perché ce li abbiamo, hanno cambiato gli strumenti, ce li hanno cambiati, ma questo non vuol dire che dobbiamo tornare indietro, perché se hanno revocato i principi attivi è perché non erano sostenibili. Vi ricordate all'inizio vi ho detto che bisogna anche essere sostenibili per l'ambiente, ma soprattutto per la nostra salute. Quindi abbiamo dei nuovi strumenti, dobbiamo solo imparare a usarli, dobbiamo cambiare la nostra mentalità, il nostro modo di fare strategie insetticide. I principi attivi ammessi in viticoltura biologica hanno una minore efficacia, è vero, è stato così. Il prodotto più efficace è Piretro, però non raggiunge l'efficacia di altri principi attivi che si possono usare in vigneti integrati. Ma questo non vuol dire che non si possa fare viticoltura biologica, bisogna solo, come ho detto prima, imparare ad utilizzare, a costruire delle strategie efficaci. Facciamo degli errori nelle applicazioni, sbagliamo i tempi di trattamento, sbagliamo i volumi, non piantiamo quando parliamo di Piretro, non controlliamo il pH della soluzione. Altra cosa, ultimamente ci siamo un po' adagiati, i prodotti insetticidi funzionavano bene e molto spesso abbiamo separato quella che è la strategia insetticida dalla strategia agronomica, dalla gestione agronomica, cioè com'è il mio vigneto, com'è la chioma, come sono i polloni, come sono i tralci al verde, al bruno, come gestisco lo sfalcio dell'erba. Sono tutti dettagli, se vogliamo chiamarli dettagli, ma non sono più dettagli oggi che abbiamo questi strumenti, questi principi attivi. Possono diventare molto importanti, possono cambiare l'efficacia del mio intervento insetticida. Qui c'è una tabella che mi ha regalato, passato il professor Bavan, in cui vengono riassunte tante sperimentazioni fatte di confronti di efficacia di diversi principi attivi. Infatti in pieno campo diversi ricercatori hanno confrontato l'abbattimento sulla popolazione di Scaphoides titanus di diversi principi attivi e di diversi prodotti, però quello che io vi voglio far vedere non è tanto quello che funziona meglio o quello che funziona peggio, è l'efficacia. Vedete che partiamo dal primo, la citaloprid ha un'efficacia che va dal 47, cioè in alcune prove ha abbattuto la popolazione del 50%, che è pochissimo, vuol dire che sicuramente devo fare un altro trattamento, perché ho ancora metà della popolazione in vigneto dopo il trattamento, hanno 90%. È uguale se andiamo giù 65-94, 70-95, addirittura 0-88, ma allora vuol dire che le prove sono state fatte male o vuol dire che ci sono quei dettagli di cui vi dicevo prima che fanno la differenza? Ma allora se ci sono quei dettagli che possono essere la situazione climatica, per cui io non posso farci niente, ma possono essere anche la situazione del vigneto, cioè come io gestisco il vigneto, e allora lì ci posso lavorare. Andiamo a vedere quali sono questi dettagli che fondamentalmente io non posso più trascurare per avere dei trattamenti insetticidi che siano efficaci. La bagnatura fogliare, devo utilizzare alti volumi d'acqua, soprattutto poi se ho una chioma espansa, molto espansa, devo bagnare bene anche sotto, sul cordone, e sicuramente devo bagnare la vite dal piede, quindi da terra, fino all'ultima foglia in alto. Devo bagnare tutta la vite e devo bagnare bene tutte le foglie, devono essere bagnate. È meglio contenere la chioma, cioè è meglio che io presti attenzione a come gestisco la sfogliatura, la defoliazione, le concimazioni, perché dipende anche dalle concimazioni. Se non posso, se uso per esempio delle macchine irroratrici che non mi permettono di usare alti volumi d'acqua, posso però usare la strategia di andare piano, di rallentare la velocità di avanzamento quando sono in vigneto. La gestione dei polloni. Abbiamo detto che la maggior parte della popolazione di giovani sta sulla fascia in basso. Quindi io potrei adottare la strategia di bagnare bene la fascia in basso, oltre che la chioma, cioè quando io faccio il primo trattamento, farlo bene dappertutto,
ma soprattutto di tenere i polloni e di fare trattamento anche lì. Solo successivamente posso pensare di togliere i polloni, prima o poi bisogna toglierli. E quindi in questo modo qui andrei a battere la maggior parte della popolazione che io ho nel primo trattamento. Ma se la varietà non mi consente di arrivare con i polloni fino alla metà di giugno, devo necessariamente spollonare prima, potrei pensare di spollonare un po' in anticipo e di permettere la crescita di polloni secondari, per cui io farò il trattamento anche lì, per cui potrò fare il trattamento anche sui polloni. Oppure tolgo i polloni e non li ho, ma faccio comunque il trattamento su tutta la vite. E vi dico però che mantenere o su qualche filare o su qualche vite o comunque adottare la strategia della spollonatura anticipata per poi permettere la crescita degli altri polloni, cioè mantenere un po' di polloni in vigneto vi permette di facilitare moltissimo nel monitoraggio, perché io alle volte quando vado in vigneti in cui devo stimare la densità della popolazione dello Staphylococcus, se non ci sono polloni non mi ci metto neanche. È molto molto difficile trovare che ci sono gli esemplari giovani in vigneto, ma umanamente è difficile trovarli se non ci sono i polloni. Quindi vi direi, se riuscite, se il vigneto ve lo permette, se la varietà ve lo permette, qualche pollone lasciatelo e per abbattere la popolazione, ma anche per fare il monitoraggio. E poi gestione della spacciatura, del cortico erboso. Quando taglio l'erba devo necessariamente tagliarla prima dei trattamenti per essere sostenibile, per gestire i pronubi, per pulire il sottofila, perché altrimenti il mio trattamento non arriva alla vite, ma non lo posso fare il giorno prima del trattamento, perché ogni lavorazione che io faccio all'interno del vigneto va a disturbare la popolazione. Quindi se io vado a tagliare l'erba o a spollonare il giorno prima, l'insetto mi cade nell'interfila e il giorno dopo faccio il trattamento, ma una parte della popolazione non sarà più sulla vite, ma sarà ancora nell'interfila. Devo dargli 2 o 3 giorni per risalire sulla vite, perché lui necessariamente deve salire sulla vite, si alimenta di quella. E poi, vista la criticità del momento, vi consiglierei anche di evitare di fare le miscele. Lo so che questo vi rende molto difficile la gestione dei trattamenti, soprattutto quando parliamo magari del biologico, del periodo di giugno che magari può essere anche piovoso, in cui insomma uno entra e fa la miscela di insetticida con fungicida. Vi consiglierei caldamente per un po' di anni almeno di non farlo, di farli comunque separatamente, entrare 2 volte, però non ci sono prove, non ci sono dei numeri che ci dicono che fare un trattamento insetticida in miscela mi abbassa l'efficacia, ma visto che abbiamo visto la tabella prima, l'efficacia può abbassarsi anche di molto, l'efficacia dello stesso principio attivo, è bene evitare tutte quelle variabili che mi possono abbassare anche magari di 10-20% il trattamento, perché può essere determinante per poi la gestione anche della malattia. I trattamenti, quindi abbiamo detto o 2 o un trattamento, purtroppo ultimamente se ne fanno anche 3 dell'integrato convenzionale, c'è un valore soglia, cioè quando entro in vigneto ne trovo 1, ne trovo 2, quando ne trovo 1 devo fare l'intervento, punto, perché anche uno solo può diffondermi la malattia. Ma come faccio a decidere se farne 1 o 2? Il professor Bosco e il professor Mori nel 2013 hanno fatto questo studio che ci dice che se io l'anno prima ho trovato solo 2 adulti su 3 trappole in tutto l'anno, oppure ho visto solo 2 giovani su 100 viti, posso pensare che un trattamento piuttosto che 2 siano sufficienti. Questo è il valore soglia per decidere se 1 o 2 trattamenti. Ma il valore soglia per decidere se fare o no è il singolo esemplare. Nel biologico ho messo una freccia in più. Perché? Perché abbiamo detto che il prodotto che ha maggiore efficacia è il piretro, però non ce l'ha come, non possiamo arrivare al 90%, difficilmente in campo. Non si arriva col piretro con una
applicazioni di piretro non si arriva al 90%. Quindi un'applicazione di piretro non è sufficiente. Non posso fare 4 applicazioni di piretro durante la stagione, quindi devo fare in modo di partire con, quando io vado a fare la prima applicazione di piretro, devo fare in modo di avere una popolazione dello Scaphideus più bassa possibile, perché se io ce l'ho alta faccio fatica ad abbassarla. Mi troverò a dover fare un sacco di trattamenti e non sono più sostenibile. Quindi, come faccio ad abbassare la popolazione prima di fare il primo intervento insetticida con piretro? Posso utilizzare tutti questi prodotti qua, che sono insetticidi come l'azadilactina, l'olio minerale, sali potassici, l'olio di arancio, ma anche altri prodotti che non sono insetticidi possono essere repellenti, per esempio, rendere difficile all'insetto alimentarsi sulla vite, che vuol dire che non lo uccido, ma se io il caulino o la zeolite, soprattutto il caulino, ci sono prove, diciamo, sul caulino piuttosto che sulla zeolite. Se uso il caulino quando ho una bella popolazione di L1, questi insettini sono piccoli, hanno bisogno di alimentarsi continuamente sulla vite, ma se trovano la foglia coperta, gli rendiamo difficile alimentarsi. Quindi loro avranno difficoltà a trovare la foglia di vite pulita e purtroppo moriranno, anche se è un effetto indiretto del caulino. Posso dirvi di usarlo sulla L1, ma poi l'efficacia diminuisce se vado a usarlo su una L3, che salta, che sale sulla vite, che può trovare altre foglie e che può durare anche, rimanere più giorni senza alimentarsi. Quindi utilizzare questi prodotti nelle tempistiche giuste, però. Non è la stessa cosa usarli a metà di maggio piuttosto che ai primi di, scusate, alla metà di giugno, quando già una L4, piuttosto che ai primi di giugno, quando invece la mia popolazione è soprattutto in L1. Allora là sì, va bene. Successivamente, dopo aver abbattuto la popolazione con questi prodotti, posso utilizzare, ecco, il piretro oppure altri insetticidi che vengono consigliati sono la bovera classiana o altre tossine di funghi. Il piretro sappiamo che, insomma, penso che lo usiate tutti se fate biologico, ha necessariamente delle attenzioni in più rispetto ad altri prodotti, perché bisogna piantare e trattare di notte perché è fotosensibile. Quindi è vero che è quello che ha una maggiore efficacia, ma è un po' più difficile e faticoso da utilizzare. Qui è una prova fatta su barbatella, in cui vedete la linea blu è il non trattato, quindi abbiamo messo gli esemplari di Scaphideus titanus dentro questo manicotto sulla barbatella, poi abbiamo fatto il trattamento con il piretro e vedete che la popolazione è scesa, quindi abbiamo avuto un'efficacia del 70-80% sulle L2 e L3. Ma passiamo alla successiva, che è la prova fatta in campo. In campo abbiamo le prime 2 frecce che mi indicano il trattamento col piretro e la ribattuta a 7 giorni. Ed effettivamente, concentriamoci sulla linea rossa, effettivamente la popolazione è calata anche fisiologicamente la popolazione in vigneto, perché il non trattato è la linea grigia, quindi effettivamente anche dove non ho trattato la popolazione è scesa. Non è che è scesa perché è scomparsa, è scesa perché io ho fatto il monitoraggio sui polloni, ma col passare del tempo la popolazione è salita sulla chioma, quindi io rimanendo a contare sui polloni me ne sono trovati sempre meno. È anche vero che però i 2 trattamenti ravvicinati di piretro hanno abbassato di più la popolazione, quindi c'è stata un'efficacia. Però vedete che dopo la terza e la quarta freccia, quindi dopo un altro intervento col piretro e la ribattuta a 7 giorni, la popolazione è rimasta uguale. Perché? Perché il trattamento non è stato fatto con tutti i criteri che vi ho detto. O non è stata bagnata bene la chioma, quindi non ho colpito l'insetto, o avevo spollonato, avevo tagliato l'erba il giorno prima, quindi l'avevo disturbato, oppure in questo caso è stato questo l'errore, non ho pH, non ho controllato il pH della mia soluzione. E quindi vedete che anche se io mi dimentico oppure uso una correzione dell'acidità
non conforme, non sufficiente a cambiare il pH, vedete che io ho buttato via i soldi, perché non ho avuto nessuna efficacia. Monitoraggio degli adulti, perché abbiamo parlato del monitoraggio dei giovani per capire quando, come, dove trattare, ma una volta che ho fatto i trattamenti devo verificare se ho ancora la popolazione. Posso farlo sui giovani, sulle L4 e L5 a giugno, ai primi di luglio, ma poi la popolazione diventerà tutta adulta. A quel punto non posso più fare rilievo girando le foglie dei polloni o le foglie della chioma, perché l'adulto vola, mi sfugge, non riesco a individuarlo. Per cui c'è un monitoraggio specifico che richiede l'utilizzo di trappole cromotropiche gialle, che sicuramente avrete visto, e ormai negli ultimi anni vengono vendute insomma in tutti i consorzi agrari. Però se ci pensate, fino a 5-6 anni fa non era così facile trovarli anche nei consorzi. Mi permette quindi il monitoraggio sugli adulti di capire quanta popolazione ho ancora in vigneto anche dopo i trattamenti, qual è il rischio di diffusione della malattia, perché questi qua sono, se hanno già acquisito, sono infettivi, ogni volta che si alimentano su una vite trasmettono il fitoplasma e poi volano, quindi non trasmettono più il fitoplasma alla vite vicina a quella malata, ma anche a centinaia, a volte anche può arrivare a 1-2 chilometri è stato ritrovato qualche Staphylococcus, no? Dal punto in cui era stato marcato. La trappola la metto sulla chioma, perché gli adulti stanno sulla chioma, la metto dai primi di luglio fino a ottobre e ogni massimo 15 giorni la devo cambiare perché si sporca, perché non attacca più e quindi la devo guardare, vedere che cosa si è attaccato e cambiarla con una nuova. Questo è un esempio di trappola per cui vedete che ci sono in rosso gli esemplari di Staphylococcus, ma in verde vi ho segnato altre cicaline, che però vedete che sono molto diverse, sono riconoscibili. Ma vi ho messo 2 foto di altre cicaline che non sono Staphylococcus, perché oltre a lui possiamo anche rinvenire altre specie che però sono simili a lui. Quindi anche in questo caso bisogna fare un po' l'occhio, capire qual è e quale non è lui, perché magari possiamo trovare anche numerosi esemplari di queste 2 cicaline, però non sono lui, quindi avrei insomma un'indicazione falsata. Dove le metto? Allo stesso modo del monitoraggio dei giovani, le metto dove so che ho più rischio, quindi sui bordi, sui filari di bordo, sui filari dove ho più malattia, ma anche, visto che comunque è un monitoraggio facile da fare, io metterei qualche trappola anche dove non ho malattia, per prevenire, per accorgermi in tempo quando potrei avere una situazione critica. Magari ho viti sane che non presentano sintomi, ma penso di non avere nemmeno l'insetto, però in realtà la trappola poi mi permette di vedere se ho qualche adulto. E mi permette, una volta che io vedo che ho qualche adulto, posso pensare a una strategia diversa per l'anno successivo. Quindi, se trovo adulti sulle trappole, cosa mi devo chiedere? Qual è l'indicazione che mi dà la trappola? I trattamenti non hanno funzionato, dove ho sbagliato? Sui volumi, sullo sfalcio, sulla gestione dei polloni, della chioma. La popolazione forse all'inizio era troppo alta, per cui anche se ho fatto 1 o 2 trattamenti non sono riuscita a portarla a 0 e quindi ho trovato qualche adulto sulle trappole. Posso pensare se i tempi di persistenza del prodotto me lo permettono e se sono i primi di luglio, per esempio, posso pensare a fare un'ulteriore applicazione insetticida, sempre ricordandomi la direttiva 2128 che mi dice di essere comunque sostenibile, quindi non posso fare 10 trattamenti. A un certo punto mi devo fermare. Se ho una situazione molto critica di alta densità di popolazione degli adulti, posso pensare di fare un trattamento anche post-vendemmia? Ecco, allora dipende. Cosa vuol dire post-vendemmia? Vuol dire che sono in agosto? Vuol dire che sono in settembre? Vuol dire che sono già i primi di ottobre? Perché se sono i primi di ottobre, a fine settembre, ormai l'insetto ha ovide posto e alla fine della sua vita ha anche ormai diffuso, il suo lavoro di diffusione l'ha fatto,
è un po' inutile fare un altro trattamento, posso uccidere quello che c'è in quel momento, ma tutto quello che c'era prima ormai ha fatto il suo lavoro. Ma se io non trovo esemplari sulle trappole di luglio-agosto e comincio a trovarne a settembre, cosa vuol dire? Vuol dire che entrano da fuori. Allora, se trovo esemplari che aumentano nel tempo, potrebbe essere che entrano proprio da ambienti limitrofi. Allora devo fare uno studio anche di quello che c'è attorno al mio vigneto. E poi sicuramente è indice di quello che io devo fare l'anno dopo, perché ormai quello che ho trovato sulle trappole mi dice la situazione, ma posso fare ancora ben poco. Posso però avere delle indicazioni importanti per quella che sarà la strategia insetticida dell'anno successivo. E poi vi ho messo l'ultima frase, la gestione dei tralci di potatura, cioè se io ho un'alta popolazione di adulti vuol dire che avrò anche tante uova sui tralci. Abbiamo detto che ho depone sui tralci soprattutto del secondo anno e magari sono quelli che io tolgo quando faccio la potatura, dove li metto? Li tengo in vigneto? Li trincio, li lascio nel sottofila, nell'interfila o li porto fuori? Allora, se le trappole hanno catturato veramente tanti esemplari, io vi consiglierei di asportarli, di tirarli fuori dal vigneto, perché comunque c'è il rischio che una parte delle uova dei tralci di potatura poi nascano l'anno successivo. E poi chiaramente abbiamo detto anche cosa c'è attorno al mio vigneto, la presenza di selvatico, oltre che a essere serbatoio dell'insetto e anche della malattia, ma anche dell'insetto, quindi lì ho del quindi lì avrò delle nascite che poi mi entrano in vigneto, ma mi fa anche nel corridoio. Cioè se io ho una siepe di selvatico fra due vigneti, l'insetto, se magari può avere difficoltà a passare da un vigneto all'altro perché comunque sono lontani, a metà trova questa ospitalità nuova, per cui passa prima sulla siepe, staziona qualche giorno e poi passa all'altro vigneto. Quindi favorisce la presenza del selvatico, favorisce le migrazioni del territorio. E poi, vabbè, l'ho già detto, ovidepone, quindi diventa proprio serbatoio dell'insetto. E oltre al selvatico, chiaramente anche i vigneti abbandonati, sì, ma io sottolineerei i vigneti trattati male o poco trattati, perché un vigneto così come quello che vedete qua, abbandonato da tanto tempo, qui le vite ormai non ci sono neanche più, c'è solo qualche innesto che è cresciuto, potete entrare a guardare tutte le foglie e difficilmente lo trovate lo Staphylococcus, perché non è più appetibile neanche a lui. Mentre se ho un vigneto comunque coltivato, che comunque mi produce, che comunque mi viene trattato con spolici, con magari concimazioni, e quindi le foglie sono anche belle ricche e appetibili, ma non viene trattato con insetticidi, quindi è ricco di popolazione, ecco, il vigneto è più pericoloso del vigneto abbandonato. Quindi, per assurdo, è più pericoloso un vigneto che viene trattato male o non trattato piuttosto di uno completamente abbandonato. E poi vabbè, adesso va anche un po' di moda l'argomento, queste cose un po' forse le sapevate, le avevate già sentite, magari le avevate anche dimenticate, però questa è un po' una novità. Ci sono altri vettori. Allora, senza spaventarvi, voglio darvi queste informazioni per rendervi critici nel momento in cui sentite diverse notizie. Lo Staphylococcus è quello di destra, è l'adulto che è in grado di trasmettere. Gli altri due esemplari sono due cicadine, in alto Orientus iscide e in basso Diphtyophora europea. Entrambi, in prove di laboratorio, sono stati in grado di trasmettere il fitoplasma. In particolare Diphtyophora europea lo trasmette dalla clematide alla vite. Però, nel mio vigneto, quale importanza hanno? Vai alla prossima, che è spiegato bene. No, ecco, anche questi due esemplari, Clogodectix cyclops e Alidus modestus, invece, sono stati trovati positivi, quindi avevano acquisito il fitoplasma, ma non siamo ancora in grado di sapere se riescono anche a trasmetterlo. Non è detto che una volta che l'hanno acquisito riescono anche a trasmetterlo. Adesso qui devi cliccare un po' di volte. Allora, vediamo, quella è una pianta, una vite. Che ruolo ha la Diphtyophora? La Diphtyophora si alimenta su una clematide, che è quella lì, che può essere infetta,
Quindi diventa infetta e può andare sulla vite e infettarmi la vite. Ma tante volte io trovo una picchiofora in vigneto, se voi guardate sulle vostre trappole è praticamente quasi inesistente. C'è pochissime volte. Quindi è vero che lei mi può trasferire il fitoplasma da una pianta spontanea alla vite, ma lo fa una volta all'anno se succede, cioè molto molto occasionalmente, non è lei che mi fa, che mi diffonde, che mi crea un'epidemia in vigneto. Vediamo l'Orientus Ischidae. L'Orientus Ischidae può trovare il fitoplasma da lontano e può portarlo in vigneto. In questo caso di Orientus ne posso trovare molti sulle trappole, quindi può essere anche numeroso sulle trappole in vigneto, soprattutto sui bordi, ma non è il ceppo, per dirla, la variante, quando si parla di Covid, no, abbiamo imparato a capire cosa sono le varianti. La variante di fitoplasma che c'è su lontano e che noi troviamo sull'insetto non è mai, finora non è mai stata quella che troviamo sulla vite. Quindi è vero che lui può fare siepe, vigneto, vigneto, siepe, ma non trasmette lo stesso fitoplasma. Okay. Allo stesso modo, all'Ibus modestus e mixtus sono stati trovati positivi, ma in realtà non si sa il ruolo, non si è capito dove lo trovano questo fitoplasma e soprattutto non si sa se riescono anche a trasmetterlo. Quindi ricordiamoci che in questo momento il vettore principale è lo Scaphidus sitanus e le strategie di lotta devono essere fatte su di lui. Basta. Per tutti gli altri insetti la ricerca continua, ma per il momento non c'è nessun ruolo sulla diffusione della malattia, sulla epidemiologia. Cioè, se io ho un vigneto che ogni anno ha la malattia che aumenta e che è epidemica, non è certo colpa dell'Epitoforo, dell'Orientus o dell'Allibus, ma è colpa dello Scaphidus. Antagonisti naturali. Ce li abbiamo? Li abbiamo mai studiati? Beh, abbiamo i predatori, ma sono i predatori generalisti, ragni, acari, sono stati sì censiti, diciamo, c'è una lista di specie, però come vedete lì nella foto, insomma, troviamo anche noi nei nostri vigneti delle ragnatele con lo Scaphideus impigliato, ma fa ben poca cosa. Non è certo l'acaro o il ragno che mi vada a battere la popolazione in modo significativo. Patogeni, funghi, batteri, virus, sì, qualcosa c'è, qualcosa viene anche usato nelle strategie di lotta obbligatoria, però di lotta biologica. Però diciamo che in natura sono poco efficaci, quelli naturalmente presenti. Ci sono però i parassitoidi. I parassitoidi sono una categoria di antagonisti molto importanti perché sono molto specifici. Quindi se noi troviamo il parassitoide dello Scaphidus sitanus, che è molto specifico, ecco, su di lui potremmo puntare, potrebbe avere un'efficacia maggiore rispetto a dei predatori generalisti. In America sono stati trovati un po' di specie appartenenti a questi gruppi, sono stati studiati nel 2003, nel 2005 e anche verso il 2010 da Malausa, che dall'America li ha portati in Francia e ha fatto un po' di sperimentazioni, ma non è riuscito a farlo a larga scala, poi non è riuscito dal laboratorio a passare poi al vigneto. In Italia però abbiamo trovato anche dei parassitoidi autoctoni. Sappiamo però che questa è una cicalina che viene dall'America, che non è autoctona, quindi diciamo che i parassitoidi autoctoni possono avere un'efficacia, ma è comunque ridotta. È comunque da approfondire, ecco, questo aspetto. E noi nel 2020 abbiamo trovato qualche esemplare parassitizzato. Adesso c'è un piccolo video, così vedete anche che cosa fanno, come funziona la parassitizzazione. Qua vedete che riuscite a vedere che c'è una larva che si muove leggermente. Ecco, quella lì è una larva di imenottero, una piccola vespa, che l'adulto dell'imenottero ha ovi deposto all'interno di questo giovane di Staphylococcus, per cui nello sviluppo, sviluppandosi la larva all'interno del corpo, aveva anche creato una cisti all'esterno dell'insetto, per cui andando a campionare il vigneto abbiamo riconosciuto che effettivamente c'era un esempio di parassitizzazione. L'abbiamo portato in laboratorio e abbiamo atteso che
che la lama uscisse da questa cisti, ma non ci siamo fermati là. Abbiamo aspettato che questa lama si incubasse e quindi vedete in alto a sinistra ormai l'insetto morto con le cisti, a destra la lava che è uscita e sotto due esempi di pupe formate proprio da queste larve. Siamo stati fortunati perché da queste pupe poi sono anche formati gli adulti. Quindi abbiamo potuto portare gli esemplari a dei entomologi specialisti che ci hanno dato anche il nome. Quindi sappiamo che abbiamo trovato due specie di melasseri e una specie di vittero. In queste foto qui vedete a sinistra l'adulto che sta facendo una predazione, cioè si sta alimentando dell'insetto, e a destra vedete la ferita che ha lasciato. Allora, mentre quando fanno le uova, quell'insetto poi è destinato a morire, in questo caso l'adulto può vivere ancora qualche giorno dopo la predazione e poi però va a morire. Quelli che avevamo noi, insomma, dopo un po' di giorni sono morti. Però diciamo che c'è un doppio effetto della stessa specie di parassitoide. Può essere parassitoide ma anche predatore. E di solito il parassitoide lo è sui giovani, il predatore lo è sugli adulti. Quindi vedete che potrebbe essere anche interessante approfondire il ruolo di questi parassitoidi, pur essendo parassitoidi autoctoni. Non sono entrati, non sono arrivati dall'America. E qui un video che vi mostra proprio l'imenottero che sta predando l'adulto. Di solito prendono femmine gravide perché sono quelle che hanno più difficoltà negli spostamenti, quindi sono più facili da acchiappare. Ecco, eccole qua le tre specie in realtà, perché sopra vediamo un vittero di cui ancora non sappiamo il nome, ma e sotto vediamo l'imenottero, ma in realtà abbiamo trovato due specie diverse di imenottero, Gonatopus clavipes e Gonatopus lunatus. Prego. Sono però, questi due imenotteri che abbiamo trovato sono generalisti, cioè non si cibano o non parassitizzano solo lo scappinato, ma anche le altre cicaline che ci sono in vigneto. Quindi l'efficacia sullo scappinato viene ridotta in questo modo, nel senso che se io ho altre cicaline, questi imenotteri vanno a colpire un po' tutta la popolazione di cicadelli. Vivono sulle piante erbacee, soprattutto graminacee, sotto le viti. Quindi nel bordo delle siepi, ma anche nel sottofila e nell'interfila. Quindi domanda, qual è il ruolo delle siepi? In questo caso potrebbe essere importante. Qual è il ruolo dell'innervimento? Quale specie utilizzo, semino? Potrebbero fare la differenza. Parassitizzano, come ho già detto, gli stadi giovanili, ma predano gli adulti. E pur non essendo specifici, la somma di predazione e parassitizzazione potrebbe aiutarci, resta il punto di domanda. E con questo io ho chiuso la mia presentazione, il mio intervento e ringrazio i miei collaboratori del CREA e tutti voi per l'attenzione. Grazie a voi. Passiamo la parola a questo punto alla dottoressa Angelini. Elisa ci parlerà, come accennavo prima, della malattia e conoscerla, come per combatterla. Grazie mille, buongiorno a tutti. Intanto sono contenta che prima all'inizio sembravate pochi, invece per fortuna sono aumentati nel frattempo, quindi possiamo dire che a una maggiore ci sono tanti ritardatari, però siete comunque interessanti, questo è importante. Vi parlerò quindi dal punto di vista della malattia, prego, e quindi parleremo subito di quello che ha chiesto il signore un attimo fa, dei giallumi della vita. I giallumi della vita in generale, quindi non solo la flavescenza, sono causati da batteri particolari, che si chiamano fitoplasmi, sono particolari perché sono senza parete e quindi sono più fragili in realtà rispetto ad altri batteri. È importante dire che vivono nelle piante all'interno dei vasi, quindi all'interno del floema, e non si trasmettono con i tagli di potatura, né le cimature né i tagli di potatura al coruno. Quindi questo contrariamente invece ad altri patogeni, per esempio i patogeni fungini l'esca, che si trasmettono con i tagli al coruno e non con i tagli al verde. I fitoplasmi, flavescenza, nessun taglio, perché essendo batteri molto fragili, appena io escono dal flema della vita, crescono istantaneamente perché la pressione osmotica esterna è diversa da quella che c'è nelle fasi della vita.
Gli unici che possono spostare i fitoplasmi da una pianta all'altra sono i vettori. Sulla vita ovviamente, come purtroppo sapete, causano delle gravi perdite produttive e spesso portano alla morte della pianta, prego. E i sintomi si vedono appunto su foglie, e grappoli, ne parleremo in maniera estesa nei prossimi 5 minuti, e appunto, come chiedeva prima l'altro signore che non mi ricordo, l'altro partecipante, i sintomi si vedono sempre l'anno dopo dell'inoculo, quindi mai l'anno stesso. Allora, in Italia e in Europa ci sono due gialloni importanti. Uno è quello per cui siamo qua stamattina, che è appunto la flavescenza dorata, che ha una diffusione epidemica, è un'epidemia, una malattia da quarantena, non solo in Europa, ed ha come vettore la citania Scaphoideus tetanus, che come avete capito è americana e va ai gli americani. Poi ci sono anche i cinesi ovviamente, ma quella è un'altra storia, non nel caso della flavescenza. E poi abbiamo il legno nero, quello di cui chiedeva prima il signore, che ha una diffusione di genere, non è epidemica, perché è una malattia endemica, cioè ce l'abbiamo qua in Europa da sempre. Da sempre perché la cicalina che lo trasmette è un'altra, si chiama Ialestes obsoletus, è europea. I sintomi sono identici alla flavescenza, ma Ialestes obsoletus vive su ortica, convolvolo e calistegia, che sono sempre piante, a parte l'ortica, convolvolo e calistegia sono piante che fanno le campanelle del vigneto, convolvolo quelle piccole bianche, calistegia un po' più grandi bianche o anche il convolvolo un po' rosate. Quindi queste piante convolvolo calistegia ortica possono essere infette dal figurante del legno nero, noi Ialestes obsoletus cosa fa? Vive su quelle piante e ogni tanto va sulla vite, ma non fa, infetta una vite, ma non sposta il fitoplasma da vite a vite perché lui va sulla vite e poi torna sulla sua pianta preferita. Chi gli fa fare che stare sulla vite? Se c'è il convolvolo e il resto delle piante erbacee o ortiche. Quindi possono causare appunto dei danni, ma non in maniera così epidemica come la flavescenza. Vediamo bene i sintomi, ripassiamoli, anche se so che li conoscete purtroppo, però li ripassiamo perché poi alla fine di questa presentazione vi farò il quiz sui sintomi. Non pensate di scappare prima, non facciamo chiudere la porta, non c'è il voto però. Allora, nelle foglie, cosa vediamo? Nelle varietà vacca rossa vediamo arrossamenti, può essere rosso, viola, arancio, dipende dalla varietà. In quella vacca bianca ci sono ingiallimenti, la ricetta dorata, infatti, prende proprio il nome da questo. Poi ci sono in alcune varietà delle colorazioni settoriali, e le vedremo qua nelle foto, quindi solo intorno alle certe nervature si vede la colorazione, e poi, come sapete benissimo, la maggior parte delle volte la foglia piega sul basso ai margini, diventa cartacea, quasi e dura, rigida, e quando la tocco scrocchia, perché è come se invecchiasse, ma invece di evolvere subito verso il secco, diciamo come adesso per fortuna sono finalmente cadute le foglie, non cadevano più quest'anno, e invece in questo caso, come vedete, a destra appunto si sintomi su Chardonnay, forma triangolare tipica, che il Chardonnay è proprio quella che si vede di più, anche nel vino grigio comunque. A sinistra invece su una varietà rossa, appunto, foglie sempre cartocciate completamente rosse, in questo caso addirittura viola. Prego. La settoriale ve ne ho parlato prima. Ecco, questa è più facile vederla in alcune varietà e specialmente anche negli ibridi. Ibridi appunto quindi varietà che sono figlie di vinifera e di piante di vite americana. Prego. Sì, perché vi parlo? Perché noi dobbiamo sempre, quando vogliamo vedere i sintomi della flavescenza, e anche delle legno che sono uguali appunto, guardare le foglie, ma guardare anche i tralci e guardare poi anche i grappoli o i fiori. Quindi guardiamo bene i tralci cosa hanno di solito? Se è stato colpito presto, se i sintomi compaiono presto, quindi vuol dire che la vita è un po' perfetta o la vita sia anche di solito, oppure una varietà molto suscettibile, lo sviluppo dei tralci già in primavera è ridotto. Germoglio in ritardo, anche internodi corti, si necrotizzano gli apici lungo la stagione. Quando andiamo un po' più avanti, i tralci diventano gommosi, cadono con un solito piangette, no? Non hanno più elasticità e prendono un colore un po', non è più il verdolino, no? È un verdolino schifosino che somiglia un po' al zucchino grigio, se guardate bene. In alcune varietà ci sono delle punteggiature delle pustole alla base di tralci, ma non in tutte, e soprattutto non vinificano in autunno. Perché questo? Perché non possono proprio accumulare le sostanze per vinificare, non ce la fanno, sono rovinati. Ve ne accorgete quando andate a vendemmiare, ma anche qua
quando dovete tagliare i tracce recuperabili per l'altro. Non hanno lignificato. Ovviamente ci sono altri motivi anche per cui alcuni tracci non lignificano. Troppa chioma, per esempio, troppa vigoria, non ce la fanno, oppure anche l'esca, in alcuni casi impedisce questo, ma quelli della flavescenza li vedete così, di solito. Sintomi precoci, questo su manzoni bianco, vedete benissimo le foglie e gli internodi, insomma i germoglietti che sono proprio tristi, diciamo, prego. Questo invece è uno chardonnay un po' più avanzato, vedete i tracci come cascano, proprio cascano giù e sono, io li chiamo salice piangente della vita, insomma. Prego. I fiori e i grappoli. Allora, perché parlo di fiori e di grappoli? Perché se i sintomi sono precoci li vediamo già sui fiori. Se invece compaiono un po' più tardivamente, li vediamo sui grappoli. Quindi se c'è disseccamento dei fiori o anche dei grappoli, appassimento anche dei grappoli. E qua vedete proprio sintomi precoci. Questo è sul merlot, anche se vedete ancora non ci sono le foglie rosse, il merlot diventa viola, no? Diventa un po' avanti nella stagione. Però già il grappolino è secco e le foglie piegano, vedete sono verdi ma sono già cartocciate. Tra qualche settimana cominciano a diventare rosse. Qui colpito proprio all'inizio, colpito un pelo dopo, è riuscito a fare 6 acini che tanto non arriveranno da nessuna parte ovviamente. Prego. Qui invece, sempre a sinistra, vedete, fase ancora successiva, il grappolo si è seccato prima di riuscire a passare diciamo, alla maturazione, e qui invece aveva già imbaiato, arrivati pensando di raccogliere, invece era passito. Quindi 4 stadi diversi per spiegarvi come può succedere in qualsiasi momento. Questi sono sintomi Soglera, prego, eccoli qua. Soglera, che è una delle varietà che purtroppo, per fortuna, diciamo, abbiamo, ci ha riuscito, diciamo, gli sta dando una grande prestazione economica, però purtroppo è anche abbastanza suscettibile. Ecco, non come il vino grigio, non come il chardonnay, ma ci preoccupa. Vedete appunto come ci sono spesso le foglie piegate e dipende anche qualche elettronia. Vediamo anche gli ingiallimenti a livello fogliare, anche a livello proprio delle nervature, che diventano proprio gialle. Prego. Un attimo di storia, non perché voglio farvi la storia, però bisogna sempre sapere un po' le origini, no? Anche se molto in fretta ve lo faccio. La scienza è arrivata in Francia nel primo anno, la prima volta l'hanno scoperta in Francia nel 1950, quindi più di 70 anni fa. La maggior parte di noi non erano neanche nati. Allora, da allora è possibile che siamo ancora qua dietro a raccontarcela, cioè, sembra veramente ridicolo in certi momenti, no? Però è vero che è nata in Francia negli anni 50, ora che hanno capito cos'era, sono arrivati gli anni 60. Ora che si è espansa in Italia, in Spagna, perché ovviamente sì, dov'è c'era in Francia, diciamocelo, chi se ne frega, no? In Francia, dai francesi. E invece no, non sta mai ferma la malattia epidemica, arrivata negli anni tra gli anni 70 e gli anni 90, non si sa bene quando, è arrivata anche in Italia, nel nord Italia, in particolare in Lombardia, nell'Oltre Pavese e nella zona del Valdobbiadene, nel Veneto. Ma probabilmente c'era anche da qualche altra parte, ma finché non c'è qualcuno che la vede, che la trova, ovviamente non si sa. Perché non è esplosa subito? Perché anche lo scaffoideo non c'era a quel tempo. Lo scaffoideo è arrivato, si suppone, negli anni 20, sempre in Francia, per fortuna, perché in Francia hanno preso un sacco di materiale, quindi lo scaffoideo è arrivato con il legno. E quindi non c'era, man mano che comincia a spostarsi lo scaffoideo, anche la malattia si sposta, perché senza lo scaffoideo è difficile che si sposti. Poi vedremo i mezzi di trasmissione in dettaglio. La situazione di adesso, vedete, è tutto il centro Europa praticamente. La Spagna, il Portogallo e veniamo in Italia in particolare, e da spagnolosi verso est adesso. In Italia l'abbiamo appunto in tutte le regioni del nord, nella parte alta delle regioni del centro, ogni tanto qualche spot compare in Umbria, nelle Marche, poi viene estinto il focolaio, andiamo per un focolaio Ischia di fronte a Napoli praticamente. Perché ci abbiamo un focolaio lì? Tanto perché se sono portato là ovviamente, hanno portato lo scappoio infetto in qualche maniera, chissà chi, chissà come. Eppure è un'isola, potremmo estinguerlo, no? Abbiamo visto anche il Covid, cioè quando un posto è chiuso è più semplice estinguere un'epidemia. Niente da fare, non tolgono le viti, non fanno altri insetticida, ovviamente gli schianti priorità, benissimo. Però la malattia è lì, dal 2005 addirittura.
È strano perché appunto lo scapoideo si è espanso poco nel centro e sud Italia perché ha bisogno di freddo per sternare. Quando è troppo caldo, lui non riesce a passare l'inverno e crepa, per fortuna, ma da noi non succede mai purtroppo. Ma nel sud Italia sì, dove c'è per sbaglio in Sicilia non ce la fa passare l'inverno. Infatti nella parte più bassa dell'Italia sta nelle alture. Però si vede che Alisca ha trovato una zona con un microclima dove comunque l'inverno fa un po' rigido e non si è adattato, insomma non ce l'ha fatta. E vabbè, andiamo avanti, no? Torniamo indietro. Ecco, vabbè, della direttiva non vi parlo, perché vi ha già parlato la dottoressa Forte, comunque comprende tre cose: monitoraggio, trattamenti sedicili, che avete già visto, e espiando delle viti sintomatiche. Questa è una cosa di cui parleremo in questi 15 minuti che seguiranno fondamentalmente, perché in questo momento è diventato veramente fondamentale. Prego. Questo sono un esempio vecchio, perché è il nostro vigneto dispresiano del Canà, quando è l'adolescenza più o meno, di cui non si sapeva neanche cosa fosse, si facevano trattamenti sedicili, no, non contro la cicalina, perché diventarono obbligatori per chi c'era nel 1998 con il dottor Cassani, del Servizio Sanitario della Regione Veneto, prima regione in Italia a rendere obbligatorio, prima paese nel mondo a rendere, in Europa a rendere obbligatorio il trattamento, prima dei francesi. Siamo stati bravi quella volta, ricordiamocelo, perché sennò i francesi si pensano sempre di essere loro i più bravi. Senza offesa se qualcuno parla di francesi, io sono da un anno in Francia, li conosco bene e quindi andiamo d'accordo, però dovete ricordarsi ogni tanto che anche noi abbiamo una bella viticoltura, no? Quindi 1996, le viti segnate in quadratini neri sono le viti infette. Attenzione, dopo 3 anni, cosa succede? 1999. Questo con pochi mezzi di lotta, nel senso si faceva, abbiamo fatto dal 1999, però effettivamente non c'è stata una lotta importante. Vedete cosa è successo, insomma. E purtroppo è quello che sta ricominciando adesso. Prego, andiamo avanti. Quindi che danni abbiamo? Beh, lo sapete, purtroppo perdite produttive sia in quantità ma anche in qualità. E poi se non c'è lotta le piante prima o poi muoiono. Non è che ce l'abbiamo da fare. Tante volte muoiono anche se facciamo la lotta, perché le varietà suscettibili, comunque una volta che si sono ammalate, è molto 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 difficile che ritornino qua, diciamo, risanino, poi magari vediamo. Questo è un grafico per dirvi come in un vigneto amatoriale, quindi di un amico proprio, che mi diceva, ma no, un vigneto là fa più, no? Non so perché lui faceva un altro lavoro, faceva qualche trattamento, guardava che ci fosse la peronospora, ma insomma così. E vedete la resa dal 2005, è una glera impianto 2001, 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11, siamo arrivati a 10 quintali ettaro la glera, che era abbastanza disperato e aveva il 50% di viti sintomatiche. Quindi questo per dirvi cosa può succedere senza fare lotta e può succedere anche peggio ovviamente. Prego. Qui abbiamo mostrato i vostri vicini praticamente, nel senso che poco più in qua cambiando regione andiamo nella provincia di Pordenone e abbiamo questi grafici che hanno fatto all'ERSA che appunto sono molto esplicativi, perché diceva tutti questi anni, fino al 2017, avevamo una certa predisposizione, diciamo, una certa epidemia, una certa diffusione della malattia, che è come? Allora, i punti di blu sono la zona abitata, quindi dove ci sono gli impianti, no? La zona rossa invece è una zona che diciamo quella più verso di noi, più verso il Veneto e verso sud e verso ovest, era quella più a rischio. Vedete c'è un rosso ma non tanto intenso, no? L'intensità del colore dalla gravità. Già nel 2018 comincia il rosso a essere più forte, quindi vuol dire più focolari di malattia, si parla di sintomi qua, e cominciano anche delle stelline rosse e dei cerchietti gialli su in alto, cioè vuol dire che cominciavano a trovare delle cose importanti anche più a nord, che prima non c'erano, perché venivano eliminate man mano. Dal 2019 tutta la provincia di Pordenone è praticamente in situazione abbastanza emergenziale, vedete, di più ovviamente verso sud e nei popolari a nord, ma anche nella parte centrale. Quindi, come vi spiegavo prima la dottoressa Forte, cosa è cambiato? Prego. No, ci sono altre due del foto per farvi vedere la situazione di questi anni. Quindi, da zona di Ogliano,
cosa che non vedevamo dal 1999, credo, periodo là. Ancora avanti, prego. Questa è a destra, siamo a Verona, a sinistra siamo invece zona di Treviso, foto dello scorso, e quindi cosa possiamo dire? Possiamo dire che abbiamo avuto una recrudescenza in questi ultimi 3 anni. Allora, sicuramente, specialmente per quanto riguarda l'agricoltura integrata, viticoltura integrata, una grande parte di questo è associabile al cambio degli insetticidi, come vi ho spiegato prima. Poi appunto anche il clima non aiuta perché se alzi di temperature importanti stressano la pianta sia la prima, ma soprattutto stagioni più calde allungano il ciclo di vita dell'insetto vettore, che una volta trovavamo fino ai primi di settembre, dopodiché era morto. Adesso purtroppo quest'anno c'è chi l'ha trovato ai primi di novembre, cioè cose spaziali veramente. In certe zone microclimatiche dove c'è praticamente il clima caldo, ovviamente caldo. Però insomma, cioè, non è la norma, speriamo con gli eventi. E poi potrebbero esserci anche appunto nuovi vettori che stiamo studiando, così ha detto la dottoressa Porta, che però al momento, ricordiamoci, non hanno nessun ruolo riconosciuto, quindi noi concentriamoci sullo Staphylococcus, perché quello è quello che ho messo in campo. In campo, il vigneto negli ultimi 3 anni, le popolazioni di scapugliare sono, ma non raddoppiate, peggio, anche decuplicate in media, in Veneto e Friuli, ho visto una relazione appunto del Friuli e del Friuli, dove sono 10 volte di più gli individui in media nei vigneti. Vuol dire che non c'è un controllo adeguato, ok? Possono essere esempi di centri di prevalenza più virulenti, abbiamo ricordato le varianti alfa, beta, gamma, delta, omicron del Covid, anche la prevalenza ha le sue varianti, e stiamo studiando anche questo. Metti caso che nel 2000 ci fosse una variante meno aggressiva, magari adesso ce n'è una più aggressiva, lo sapremo dire il prossimo anno, con uno studio con la regione. Però quello che ci interessa, che mi interessa appunto, è cosa si può fare. Allora, avete già visto? Prego. Nel caso appunto del vigneto, della pianta, quello che voglio spiegarvi oggi, voglio riproporvi oggi, che sono cose che sapete già, ma dobbiamo rivedere un attimo per capire quanto importanti possono essere. Dobbiamo ricordarci che il patogeno dalle piante infette non si elimina in linea di massima, cioè la pianta si ammala, a meno che non ci siano fenomeni di recoli, di cui sicuramente parleremo alla fine, però in linea di massima, la situazione in cui siamo adesso, una pianta si ammala e prima o poi rimarrà. Quindi quello che si può fare è prevenzione. Prevenzione vuol dire diagnosi precoce rapida delle viti sospetti, quindi devo andare a vedere nel mio vigneto i sintomi. Prego. Vettore l'abbiamo già visto prima, e poi eliminare le viti infette. Perché? Perché la malattia, per diffondersi, ha bisogno di 2 cose. L'agente patogeno, quindi le viti sintomatiche, e il vettore, quindi lo Staphylococcus. Tolta una o tolta l'altra, non c'è epidemia, tolte tutte e 2 meglio, ovviamente. Esempio, dovesse essere che portiamo delle piante di flavescenza dorata in Sicilia, ok? Bene, restano lì, moriranno, ma non faranno nessuna epidemia, perché lì non c'è lo Staphylococcus. Caso contrario, siamo al sud della Germania, lo Staphylococcus è già arrivato, però lì non hanno piante con la flavescenza. Oppure anche nel Lazio. Il Lazio c'è da tanto Staphylococcus, purtroppo, non al mare, nelle zone più collinari, ma ce n'è tanto. Ma non hanno il problema della flavescenza, perché lì le viti ammalate non sono mai arrivate. Ovvio che è una situazione a rischio, perché nel momento in cui arriva una vite ammalata, parte l'epidemia. Quindi, solo Staphylococcus da solo è sano, non fa niente. Solo viti sintomatici senza vettore rimangono ferme e muoiono, l'unione delle 2 cose fa disastro. Per cui noi dobbiamo concentrarci sì contro l'insetto, ma anche contro il patogeno della pianta. La strategia più efficace, anche se non è quella che ti piace più, perché non lo sappiamo, perché piange il cuore a tutti, a togliere delle viti, specialmente se siamo solo 2 tracce su 10, se hanno dei bei grappoli che tra un mese magari vanno a maturazione, però le dobbiamo togliere. Mia nonna ovviamente diceva, medico pietoso fa la piaga controsa, grazie. E ha proprio ragione. Cioè in questo caso bisogna mandare giù, soffrire nello stomaco e tirare via. E tirare via perché sennò quello che non faccio oggi mi causerà un sacco di danno negli anni dopo. E devo vederci un po' più là nel mio naso. Non è che tratto oggi e domani
vedo il risultato come quello del nostro video. Faccio oggi trattamenti, il prossimo anno vedrò forse un miglioramento, tra 2 o 3 anni vedrò l'effetto di quello che sto facendo oggi. Quindi devo proprio programmare in maniera diversa, avere un po' di visione in avanti. Diagnosi. Allora, abbiamo fatto dei diagnostici, ovviamente, prima quello che mi interessa a tutti, i sintomi in campo. Come dice il fitosanitario del Rivetta Giulia adesso, ma come diceva anche San Cassani nel 1990 e basta, bisogna girare il trattore o a piedi per il vigneto con l'accesso a piedi. Dice perché quando vedo i sintomi devo tagliare. Santa catena, esatto, diceva San Cassani. E poi ho dubbi, magari tanta fatica con l'ossidazione epidemica, penso che sia legno nero, i sintomi sono uguali. Quindi noi possiamo vederli, nel dubbio posso anche tagliare, ma magari poi dico, ma vale la pena che stirpo magari, non so, 100 viti se poi non è la vescenza dorata, perché il legno nero posso toglierli, ma anche se le lascio non è così grave. Allora vado in laboratorio, tolgo delle foglie e le porto in laboratorio a fare le analisi. Prego, si fa l'analisi del DNA, che non è altro che il famoso test molecolare per il Covid, niente di diverso. Non c'è il tampone, però si prendono le foglie sintomatiche, si portano in laboratorio e si fa l'analisi del DNA, test molecolare PCR. A cosa servono queste analisi? Appunto, per capire intanto se, perché alcune volte diversi tecnici cosa fanno, e anche diversi viticoltori, confondono l'accartocciamento, che è un virus, con la precetta dorata, e invece è la precetta dorata, perché le foglie accartocciano. Però nel caso dell'accartocciamento, che si chiama proprio accartocciamento come virus, i granuli ci sono, i tragi nidificano, ma le foglie piegano. La precetta dorata invece i graculi se ne vanno, i tragi nidificano male, le foglie piegano. Allora, prima di spiantare un vieto completo, pensando che sia la precetta dorata, e succede che ci pensano, facciamo un test e controlliamo se veramente è l'accartocciamento con la precetta dorata, anche se a occhio già. Uno che gira e pesta al campo i vigneti tutti i giorni, come fa? Anche se non ci credete, facciamo anche con il CREA, perché non siamo topi di laboratorio. Siamo sì in laboratorio, ma stiamo anche in vigneto, altrimenti non potremo venire a raccontare cose che non sappiamo, che non abbiamo vissuto personalmente. Quindi dobbiamo proprio certe volte fare i controlli, anche per convincere il viticoltore che comunque la ricetta dorata alcune volte, perché non togliere tutto, poi vi vedete in giro, non succede. Oppure per convincerlo che è, perché non vuole togliere, perché si convinca lui. E poi anche perché invece si è legno nero, potrebbe essere legno nero, quindi la gestione del legno nero è completamente diversa. Perché essendo una malattia che parte da un po' ho una patologia di tipo agronomico, la devo togliere queste fonti infestanti, non posso fare degli insetticidi, tolgo magari le parti della pianta sintomatiche, posso togliere la pianta completa se è ben compromessa, ma se no posso anche curarla, diciamo, ecco, tenerla avanti la volta che produca per la 100 anni. Benissimo. Allora, una cosa importante, se dovesse capitare di portare foglie nell'unità di laboratorio, intanto si devono portare solo foglie sintomatiche. L'altro giorno mi chiama un tecnico, che conosco da diversi anni, mi fa, dottoressa, voglio portare dei campioni per la licenza dorata. Gli faccio, ma scusi, c'è ancora le foglie su? Diciamo che è novembre. Dove mi telefonate? Magari in Sicilia, chi lo sa. No, so qua, non so se sanno una cosa. Faccio allora, no, c'è il legno. Sì, c'è il legno, aspettavo di avere il legno per fare l'analisi. No, è il contrario. Volevo portarmi le foglie prima, il legno sono altre notizie che si vedono sul legno, ma questa no, porca miseria, porterò al prossimo anno. Sì, ci sentiamo a maggio, vi ho detto. Quindi, sulle foglie sintomatiche, però voi sapete benissimo che, specialmente all'inizio della stagione, sulle piante meno gravi, magari ho una parte della vite sintomatica e una parte senza sintomi. Situazione classica, per cui io viticoltore penso, perché tanto non c'è senso. Sbagliato, avete capito? Via la parte sintomatica, almeno in quel momento là, se non tutta. Però, cos'è l'idea? Allora ho una parte con le foglie con i sintomi e una parte con le foglie senza sintomi. Allora il viticoltore medio, ma anche il tecnico, dice, faccio bella figura, porto in laboratorio le foglie più belle, quelle verdi. Niente. Non va bene come cercare il Covid nei piedi. Dove si cerca il Covid? Nel naso. Dove si trova il fitogramma nella precetta dorata? Nelle foglie con i sintomi, perché in quelle senza sintomi non c'è. Non ci sta proprio. Quindi voi riportate le foglie verdi, io le vedo e dico, non va bene. Se volete ve l'analizzo, non verrà negativo. Anche se la vite è infetta. Ok?
quindi foglie positive, prego avanti, se possibile anche senza. Ecco, così io comunque non proprio foglie semplici. Si portano da quando i campioni? Da quando c'è il germogliamento, se abbiamo già i primi sintomi, quindi potrebbe essere anche diabete, fino a quando rimangono sulle foglie e non sono rovinate, che quest'anno si tirano tutto freddo e quindi tutti i vigneti erano ancora verdi, non dappertutto. Prego. Allora, appunto, come vi diceva prima la dottoressa Forte, l'insetto nasce verso metà della stagione, dal 10 al 20-25 di maggio. Però nasce che è sano. Quando è giovane gli ci vuole più o meno un mese che si infetti. Quindi è importante che quando l'insetto non mangi su foglie infette, perché allora lì assume il fitoplasma. Per cui prima di metà maggio, non dico che posso lasciare le alibi sintomatiche, però non mi fanno danno. Ma da quando comincia a nascere l'insetto, che comincia a nutrirsi, quindi ad acquisire il fitoplasma, in particolare alla fine di maggio, io devo pensare che ogni vite che vedo è fonte di inoculo di malattia per il mio vettore, che ovviamente sarà lì vicino, perché se la vite è sintomatica vuol dire che gli scappolai sono vicini, no? Se no non funzionano. E la femmina guarda il posto là vicino, quindi i piccoli nascono da vicino, nascono e mangiano perché se no muore. E muoiono e quindi mangiano e si infettano. Quindi devo togliere le viti sintomatiche a cominciare da metà maggio, sempre, in avanti durante tutta la stagione. Che palle, lo so perché vuol dire passare proprio vigneto ogni 10 giorni, ogni 2 settimane, e non c'è tempo, perché così è, però bisogna fare uno sforzo in più, bisogna farlo. Se volete togliere solo le parti sintomatiche perché siete pietosi, ok? Volete portare qualche grappa a casa, è a vostro rischio, perché quella pianta in cui oggi, il 31 maggio, vedo 3 tragi sintomatici, il 30 di giugno, perché il 31 non esiste, ne avrà altri 3, per cui, ok, li ho lasciata là, ma devo tornare a vederla, perché quella è quella più pericolosa di sicuro rispetto alle altre, che anche nuove si ammaleranno, ma quelle già ammalate a fine di maggio, io le toglierei e basta. Cioè, è inutile stare là a aspettare. Un bel taglio, diventano secche, i 2 o 3 giorni da quando sono state tagliate, quando diventano secche, possono ancora contagiare qualcosa, ma tanto erano già prima. Quando la vite è secca, morta sul campo, non contagia più niente, perché lo scappolare non va a mangiarsi le foglie secche. Voi andreste? L'insalata tutta marcia, tutta? Neanche lui. Quindi, niente da fare. Avete capito che tagliarla, io di prima non avevate tempo, non avete tempo, la terza giorno di togliere magari il ceppo, beh, taglio sotto e via. Siamo invece a momento della vendemmia, per esempio, quindi agosto-settembre, c'è un solo 300 piccolino sintomatico e per tutto il resto della pianta magari ha uva. Allora io capisco lì, cioè, capisco che non può tagliare via la vite, che senso ha, stai 1 settimana, non è meglio, però quel tratto sintomatico, se è in cima al cordone, per dire, un po' più indietro, no? Quindi non solo quello per più indietro, in modo comunque da assicurarmi di avere tolto la parte sintomatica. Poi però mi dà segno, perché se l'anno dopo si riammala, è facile che succeda, devo averlo sott'occhio, perché sennò ho salvato in quel momento, ma poi mi sono fregato per l'anno dopo. Quindi non posso dirvi di tagliare via una vite perché ha un tratto sintomatico a settembre-ottobre. Io capisco che può non avere senso, però dovete avere il tempo poi di andare a controllare che l'anno dopo non peggiori. Perché se è un chardonnay, io direi di toglierlo. Se è un vino grigio, toglietelo perché tanto non si riprenderà. Se però è un merlot o un tokai, potrebbe aver senso fare questo, ma sempre a fine stagione, ok? Perché la pianta malata all'inizio stagione, se è già grave all'inizio stagione, se ha qualche sintomo, poi peggiorerà, comunque fa da. Allora, vi ho detto tutto qua. Sì. Ecco, vigneti giovani. Vigneti giovani intendo 1, 2, 3, 1, magari no, speriamo, 2, 3, 4 anni. Cosa fare? Pianta giovane, fino a che non ha, diciamo, fino al terzo anno fondamentalmente, quando è già in piena forma di allevamento definitiva. Se si ammala dopo che è stata impostata, impalcata, diciamo, e ha quindi il suo tronco formato, posso pensare forse, se è appena malata, di recuperarla. Forse. Ma se si ammala la vite mentre sta crescendo, è
qualsiasi varietà sia, anche Tocai, che è l'unico che ci resiste meglio. Perché i fitoplasmi stanno dentro i vasi conduttori e li fanno collassare. Quindi vuol dire che la linfa non passa più. Per cui se una pianta giovane che sta costruendo, in cui voi state costruendo il tronco di questa vite ogni anno, man mano che cresce, è già dentro, è tutta massa praticamente, è già collassata, non ha nessun senso tenerla. Quindi viti fino a 3 anni, basta che abbiano anche una foglia sintomatica, via, perché sono già rovinate dentro. Ricordatevi che il sintomo esce sempre l'anno dopo dell'infezione. Ok? Se nel mio vigneto giovane o nel mio vigneto ho il 20, 30, 40% di viti sintomatiche, è da valutare anche l'espianto, perché cioè, i rimpiazzi anche, se io metto dei rimpiazzi da bardelle giovani in mezzo a un vigneto dove magari ho tutte le viti sintomatiche, ma quelle che vedevo, sappiamo che il prossimo anno usciranno altre, che sono quelle che non ho visto che sono infettate quest'anno. La barbatella giovane in un ambiente, diciamo, malato, è un bambino in un leprosario. Cioè, capite che si ammala subito. Poi non è che dico al primo anno che l'ho piantata, magari non vedo il sintomo, al secondo è già ammalato, è colpa del vivarista. No, cioè, aveva la vita ammalata di piano, poi avevo quella giovane, il Scapulideus preferisce le viti giovani, le foglie più buone, cioè, veramente è un suicidio. Per cui quello che dico, se decidete di togliere le viti, cioè, se togliete una parte di viti sintomatiche nel vostro vigneto, ma avete una gravità importante della situazione, non piantate subito il gravità. Impossibile, non ha senso lo stesso anno, cioè espiando il pianto e il suicidio. Impiantare il prossimo anno può non essere conveniente, conviene aspettare 2 anni. Ok, domanda dopo, come la vediamo con la veppa? So. È un problema, però devo dirvi che in questo periodo la veppa ha un po' di più apertura su queste problematiche, nel senso che mi hanno riferito, ma per sicuro, quindi non mi hanno riferito nel corridoio, non nella osteria. Ho parlato con funzionari della regione e mi hanno detto che quest'anno hanno permesso espianti di quei vigneti che sono vincolati per 5 anni, lo sapete per i contributi, con una giustificazione di malattia di flavescenza dorata che non hanno perso i contributi. Quindi, se avete un problema di questo tipo, non date per perso tutto. Sentite prima chi di dovere, che probabilmente una soluzione la troviamo, la trovate. Insomma, ecco. Questo l'ho già detto. Ecco, ricordarsi che nuovi viti infetti possono comparire sempre. E ancora, sì, questo è interessante. Ok, vado per il mio vigneto, sono una persona drastica, assolutamente drastica, taglio la vite in basso, no? Perché è sintomatica. Ci saranno dei cacci di solito la vite, se non conoscete bene. Vuole vivere a tutti i costi. Allora, se mi ricaccia la vinifera, quindi la varietà, che sia Glera o Chardonnay, di solito ricaccia sintomatica. Quindi attenzione, attenzione, perché il ricaccio sintomatico è comunque un problema, è una fonte di norma. Qualche volta, quindi consiglio, tagliatela sotto il punto di innesto. Ma qualche volta perfino il punto di innesto ricaccia sintomatico, dei casi più gravi. Quindi starci all'occhio. Com'è un punto di innesto sintomatico? Ha tutte le foglie così, accartocciate. Semplicemente, invece che belle distese, le accartocciate. Quindi, mi pare nella foto nella top. Vedete questa, appunto, questo è un ricaccio di vinifera di quest'anno, la foto, e quello dopo invece è un ricaccio di contesto sintomatico. Allora, la Glera, per esempio, ti do una stima, perché la conosco bene, perché la seguiamo, la varietà più facile da seguire, vista la diffusione della zona, specialmente dove veniamo, dove lavoriamo noi. Se io una vite su 10, la Glera mi ricaccia sintomatico, verificato in campo. Cioè, da taglio a maggio, a luglio già i calci non sintomatici partono dal basso. Calci di Glera. Quindi attenzione, perché va passato di nuovo tutto quanto. Prego. Siamo quasi alla fine, volevo parlarvi della trasmissione per innesto, per fare un po' di chiarezza per chi ancora non lo sapesse, anche se noi sono diversi anni che lo studiamo, abbiamo studiato prima del 2000, qual è la probabilità che compri una pardella infetta dal vivario, no? Mi interessa tutti, immagino, perché è classico, dottoressa, in piatto di 2 anni, 10% di malattia, colpa del vivario, classico. Allora,
Supponete di avere un vigneto, tutte le viti infette, che abbiamo fatto noi, tutte le viti infette, andiamo a raccogliere le marze, ovviamente la maggior parte non saranno nidificate e quindi non potranno essere innestate. Prendiamo però la parte lignificata che si trova comunque nelle viti ammalate, no? Se vuoi ne trovo. Quindi prendiamo le viti, la parte lignificata delle viti infette e le innestiamo. Abbiamo fatto 2000 innesti, sia con la vita che con il barbera, per dirvi in piemontese. Allora, cosa succede? Succede che più di metà degli innesti crepano, non vanno avanti. Certe volte spuntano una fogliolina minima e poi collassa, perché sono viti che ovviamente non possono andare avanti. Altre volte germogliano. Beh, la maggior parte delle volte germogliano sane. Allora, se io prendo viti completamente infette, legno, quindi maturo da viti infette, cosa che non succede normalmente, è un esperimento questo, abbiamo ottenuto l'1% di viti infette su 1000, quindi erano 10. Ok? Ovviamente non c'è nessun vivalista che ha tutto il campo di viti infette, ovviamente. Però può essere che magari abbia una o due viti infette. È vero che se il servizio di controllo vivale, che è del CREA, che va a controllare tutte le viti, dovrebbe controllare tutte le viti, non siccome solo una persona in tutta Italia, non c'è da controllare tutte, però se ti beccano, tu sei un vivalista, no? Io sono un vivalista, mi beccano con una vita infetta, un mio vigneto, mi bloccano quel pezzo di apprezzamento in produzione per 2 anni. È la legge più severa che esiste in Europa. Quando i francesi hanno saputo che ne facciamo così, hanno detto, noi siamo più bravi, non solo però. Vabbè, perché voi siete così cattivi? Perché bisogna giustamente combattere la fonte, ovvio che è importante. Comunque, il vivalista, insomma, avesse anche una vita infetta, rimane bloccato per 2 anni. Quindi potete immaginarvi che in linea di massima non hanno vita infetta, ne hanno poche, oppure ce l'hanno, ma non lo sanno perché il sintomo si vede l'anno dopo, no? Vi ricordate? A parte che fanno 4, 5, 6, 7. Non dico quanti trattamenti insetticidi, potete immaginarvi. Abbiamo fatto questo lavoro ancora nel 2006, quindi molto tempo fa, fino al 2009, per 4 anni abbiamo girato vivai di barbatelle, impianti del primo anno e impianti del secondo anno, per Friuli, Veneto, Piemonte. E abbiamo controllato quello che succede, perché io posso raccontare queste cose, ma poi in realtà cosa succede, no? Cioè, vediamo se questa ipotesi che vi ho fatto è vera o sto raccontando panzanate come fanno sempre in televisione sul virus, no? Senza polemiche. Abbiamo visto in 3 anni, perché l'8 abbiamo saltato, si vede che non abbiamo potuto girare, 1,5 milioni di piante, viste una per una, iscritto sul quaderno positiva e negativa. Raccolto le foglie da quelle con i sintomi per fare l'analisi molecolare, vedere se la proficienza a legno nero o se era di affinità di innesto o dei sintomi simili. Minimo dubbio se la vedevano i sintomi. Allora, andiamo a vedere i risultati. Prego. Eccolo qua. Allora, barbatellaio. Questo è il numero di viti infetti su 100.000, ok? Su 100.000. Oh, no, grazie. Barbatellaio, che vuol dire quello che voi non vedete, perché è quello del barbatellaio, ci sono barbatelle impegnate tutte vicine vicine. Abbiamo trovato 4 barbatelle sintomatiche su 100.000. 4 su 100.000. Però queste 4, capito da dirsi, secondo me, erano non lignificate. Cosa vi succede? Che venivano vedute l'anno dopo, perché non possono essere vedute. Ciò non vuol dire che magari non ne sfugga qualcuna, Questo vi dico quello che abbiamo visto. Viti al primo anno, 12 infette su 100.000. Allora, viti al primo anno infette mi preoccupa, perché 12 su 100.000 è 1 su 10.000. Quindi, quello che vedo in campo è questo. Una vite su 10.000 potrebbe avere il fitoplasma di flavescenza o legno nero. In questo caso erano 8 di legno nero e 4 di flavescenza. Allora, quindi io compro 5.000 viti, ho mezza barbatella che potrebbe essere infetta. Se compro 10.000 ne ho una. Quindi cerchiamo di capire. Questo è il massimo che posso avere. Ma ragioniamo. Vado a piantare dove di fianco c'ho vigneto col 20% di malattia, dall'altra parte c'ho 5.500 scappidei di buona eccetera. Quanto conta una pianta qui da noi su 10.000? È la causa dell'epidemia del mio vigneto.
Allora, se questa pianta finisce in una zona dove c'è già un scappoleo, il Lazio, e scatena un'epidemia, allora sì è grave, lì è grave sicuramente. E purtroppo è successo, perché non è che lo scappoleo ha volato dalla Francia sopra le Alpi per arrivare fino qui, insomma. Non è un gabbiano, no? Quindi in qualche maniera la flavescenza è arrivata, come dagli Stati Uniti l'insetto è arrivato sì, non certo non l'ha fatto volando, insomma, no? Per cui c'è effettivamente un rischio, però è molto molto basso, quindi ha importanza questo rischio in paesi dove non c'è scienza, la Germania per prima, per dire, ma può essere appunto anche paesi dell'est, può essere il Lazio dove c'è lo scappidea, certo come la Sicilia, per dire perché non ha lo scappidea, però qui da noi l'impatto è veramente minimo, minimo. E comunque appunto spesso, allora ci sono due tipi di barbatelle, potete vedere, cioè piante che primo hanno infette, voi le vedete infette subito, quindi a giugno già cominciano già a fare come lo facevano di prima, così, si piega il teatro che è tutto verde, non nidifica, via subito, quella viene un vivaio, però via subito ovviamente. Se invece la trovo con un po' di sintomi a fine dell'anno, quindi a ottobre, là bisogna stare un po' più attenti perché potrebbe essere che mi arriva dal vivaio, ma potrebbe anche averla presa in campo, in particolare il legno nero. Potrebbe, abbiamo visto proprio praticamente che quelle infette con qualche sintomo a fine della stagione erano il legno nero. E siccome sono piante piccole, nelle piante piccole può essere anche che nel giro dello stesso anno, se l'infezione avviene presto, vedo già i sintomi, ma solo nel caso di piante di un anno o parlare. Viti di 2 anni, questo è interessante perché viti di 2 anni, che abbiamo visto appunto qualche migliaio, qualche decina di migliaia di viti di 2 anni, attenzione, vedete che le piante sintomatiche erano tipo 90 su 100.000, quindi 94 uguale a 100, 100, 1%. 1% che però è molto di più dell'1 su 10.000, 4 su 100.000. Cosa vediamo da questo grafico? Che è un problema ambientale. È un problema ambientale, nel senso che il peggiorare le situazioni dipende da cosa ho intorno. Da cosa ho intorno che mi va a contaminare il mio vigneto che è la San Marino. Prego. Dico solo 2 cose al volo, se posso. Se avete ancora pazienza 1 minuto e mezzo, prima di tormentarmi di domande di cui avete perfettamente diritto, quindi anche cose che non so, vi dirò non so, quindi mi darete un bel culo anche a me. E adesso raccontarvi in 2 minuti cosa stiamo facendo a livello di ricerca, ovviamente. Quindi abbiamo un progetto con la Regione Veneto che si chiama PNU 2021-2022 che proprio vuole accertare le cause di queste recrudescenze. Stiamo studiando quindi i ceppi diversi di fitoplasma, i vettori secondari e altri ospiti secondari, tutto questo in relazione anche ai cambiamenti climatici. Dopodiché, prossima. Un'altra cosa importante che stiamo studiando è, visto che ci sono delle varietà locali, che sono decisamente molto poco suscettibili, se non direi resistenti alla malattia, che non vuol dire che nessuna mai sia male, ma questo è il primo anno che abbiamo visto delle viti locali compromesse seriamente, gli anni precedenti veramente, anche con tutti i tecnici, ci trovano una se c'era sintomatica. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che il toccare è capace di resistere alla conoscenza. Perché? È quello che vogliamo scoprire nel mondo, trovando i geni proprio, o i geni, che permettono a questa pianta, questa varietà, di non ammalarsi, di compartimentare il plasma, perché questo è quello che sembra che faccia, e poi lo vogliamo usare per fare degli incroci resistenti. La glera resistente, il chardonnay resistente. Ci vorranno 20 anni, ve lo dico subito, però se nessuno comincia, io sono ancora giovane e posso permettermelo lo studio. Prego. E che ci danno i soldi per i finanziamenti, ovviamente, perché sono cose molto costose. Questo invece è un progetto che segue la dottoressa Forte, che cerca di sfruttare un meccanismo che sembra che abbia, un altro dei meccanismi che sembra che abbia toccai, cioè e anche altre piante che reagiscono all'attacco dei fitoplasmi utilizzando una via di difesa che si chiama via di difesa dello giasmonato. Il giasmonato è tipo l'aspirina, no? Dentro di sé le viti non hanno anticorpi, ma hanno la possibilità di attivare delle sostanze che servono proprio per far fuori i patogeni, non è che ce la fa quasi nessuno. Allora, se stiamo vedendo proprio, se stimolando le vie dello giasmonato con dei composti organici volatili, riusciamo a fare in modo che la vite un pelino si difenda da sola. Non vuol dire eliminare i setticidi, è una strategia complementare che potrebbe rendere le varietà molto suscettibili un pelino meno suscettibili, di disincentivare l'insetto da andare